Dai che lo sai come si fa Spesso hai già da 10 secondi che stai registrando 10 secondi Anche il povero Margo Ragazzi avete degli zoom A Dani non ci arrivo a fare la zoom Lanciala Ma non lo fa lo zoom a questa GoPro Che cazzata Ma io mi diverto un sacco Così perfetta Prego Mi da chi è un giro Io mi diverto Bad name Io mi diverto Bad name Mi da chi è un giro Mi da chi è un giro Ah no, l'ho già ripresa anche prima No, ha passato Ma le cambele? Ah, scudiamo Ma cosa tu? Ah, allora Passate più rischierdici Non mi scopo che figo ma è bellissimo se volete provare in giro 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 totene